sentiamo Ossama 2 di Melons, che tra l'altro mi pare che sia pure a mezzo sardo. Alessandro Meloni, classe 2000, nativo di Iglesias, cresce nel sud dell'isola e poi si sposta al nord Italia. Quindi è un fratello dell'isola, il buon Melons. Sentiamo, Ossama 2 è sotto pressione prodotta da Dusi. Non so neanche che stile faccia di solito Melons. Vuoi la carne, boy? L'hai cercata e tu la vuoi? Come Mandem Boy, se vuoi il nostro show in Sarcone. Vita distrettuale, cosa ci puoi fare? Cosa posso fare? Hey, sto puzzando di fottuta verità. Ci vedevi andare forte, alta la mortalità. Tony Vettel, Benzi Sport, cambia la modalità. Stanno nascendo i miei figli, cresce la natalità. Sono dentro le emozioni, non le sento neanche. Questa depressione mi fa andare crazy. Abbiamo fatto che molte mi sta crescendo il brano. All'inizio non mi stava facendo impazzire perché questo l'effetto che ha sulla voce mi sembrava non si sposasse bene col beat. Adesso sta andando bello dritto, se la sta rappando. Sta spaccando. Un ragazzo è sequestrato perché lui ha cantato. Io c'ho mille paranoie, Warzone a Milano. E pensare che io avevo il Daspo da Milano. Tutto il male che mi hanno fatto non l'ho meritato. Mica anche lui c'aveva il Daspo, credo. Mentre tutti quei ragazzi vivono sotto pressione. Ah, il mio blocco non c'è amore. Mi è un botto cresciuto. Abbiamo fatto molte guerre, ne siamo usciti illesi. Quando un dono non dai conto, tutti i soldi spesi. Dire, figo. All'inizio non mi stava convincendo, però è cresciuto un botto il brano. Io non avevo mai sentito niente di Melons. Sembra che abbia una scrittura street, però molto sua. Molto sua, molto di sua proprietà, nel senso, il suo modo di esprimersi, sempre con quei codici, ma li ha fatti suoi. Sembriamo dissennatori, se si è fatta notte. Poi non ha l'effetto sulla voce, figo. Sono come Caronte, muovo anime corrotte. Mi trovi dentro al rap game, muovo i passi di un bisonte. Io so di cosa ho bisogno e me lo prendo con la forza. Questa troia c'ha le mesh, c'ha i capelli platinati. I miei veri fan lo Bro, ma il bro sanno, spacca, il bro spacca. Sopra il mezzo, fa leva col piede, rompe il blocco a sterzo. Deathway. Uomo non ti mento, la stai percorrendo. I miei negri driftano, fanno ciambelle in centro. Guarda questo, sopra la sua testa cade del cemento. Ehi, Melos. Dico bella arti perché stai ridendo. Oh, barre sottili, faccio agopuntura. Oro porta fortuna, come le pietre dure. Ora pago bonificando 30k in fattura. NC, non ricordo niente come Hard, Melin Arti. Io non capisco l'hating su Arti, veramente, io non me lo spiego. Da bambino ero sbattuto sempre fuori dalla classe, quindi aprivo le cartelle, rubavo le giacche. Sopra il mezzo, fa leva col piede, rompe il blocco a sterzo. Burda way, mi sta entrando dentro, devo farlo adesso. Invidiosi spiano e sperano in un fallimento. Guarda questo, sopra la sua testa cade del cemento. Questa era fighissima. Bel banger trap gangsta. Il mio cuore si è crepato, a volte non esiste. Sento dentro un danno interno, non si può ricucire. Il mio cuore sembra preso a colpi di fucile. Forse perché sento il male dentro questo corpo. Perché quello che c'è fuori mi rattrista troppo. Cerchi la felicità, io non so dargli un volto. E se ti senti benissimo, io mi sento malissimo. Perché se resti al mio fianco, comunque non mi dai bene. E non sentirmi mai dato, a me mi ha messo in catena. Vengo da visi di sfratto, vengo da un brutto quartiere. Ho cercato un'altra casa, rimanendo tacere. Riesumato come Cristo dopo questa serata. Crazy shit, non ti racconto manco come mi è andata. Crazy boy, faccio shit fino a tarda nottata. Quello scemo ha fatto il pazzo, ma la pancia squarciata. E mi hanno detto sei la merda, tu sei questo soltanto. E da bambino te lo giuro, avevo prof di sostegno. Io sapevo che ero un genio, ma mi leccano il cazzo. Ma vai pure ad impiccarti, prenditi uno sgabello. Spacca anche perché si apre, racconta del suo pain. La produzione spacca. La roba figa di Step Brothers è che sono molto semplici, non è che è roba sperimentale. Però sono belle piene, sono semplici ma belle piene di qualità. Fai davvero, gira ancora a piedi, ti troviamo in centro. PSN, collegato a filo col mio nene, giacca BTS. Ho soldi e droghe dentro, sono in sbattimento. Troppo una bag da 1.000 euro, ti metto in giardino. Posso acquistarti come fossi un cane, un accendino. Posso rovistarti Bello lo come stacco Fanetto Melons. Non fotto molto che i miei colleghi, le mie pare 30 volte al mese. Di notte lascio le luci accese, la metà sta piena, il mio conto è pieno. Il mio amico è libero e conosce i processori. Perché è fighissimo sto beat. Io non mi trovavo in spiaggia ma vendevo il cocco bello. Sogno che io ti accoltello e mi sveglio col... Non mi trovavo in spiaggia ma vendevo il cocco bello. Droga. Solitamente chi mi odia è uno scaldapanchina. Sono annoiato, faccio mandare un'altra bottiglia. Se vuoi farmi guerra, ricorda che cadi in Russia. Come ha detto Waze, lei ha la testa grossa e me la dà tutta. Chialli chialli, vado indie e non parlo di Calcutta. Posso dire che Glocky è quello che ci ha slidato di più su sto beat. Però hanno spaccato tutti. Figa questa, molto figa. Forse è la mia preferita insieme a Dissennatori. Una volta che ho bucato mi sono sentito macio. La mia vita privata so che non è per tanto. Ho un istinto da animale, devo controllarlo. Tu rimani
mio fratello, qualunque cosa accada. Tu sei stato figo anche, perché questo era figo il beat, raga. Tutto ciò che brilla in fondo sembra così spento. Le trincee sono in fiamme e sono spento dentro. Mi ricorda i periodi d'oro quando la Pain era nel suo prime, con artisti come Polo G, Lil Loaded, G.I. The Prince of New York, bro. Faccio morti perché vendo la cocaine. È arrivata una distorsione dell'808 pazza. Solo per sentirmi meglio, appena ho comprato un Bosda, ma non torno indietro il mio tempo. Tutto questo dolore mi ha lasciato un vuoto dentro da beach pain. Ciò che sento dentro non è ok. Non riesco a mentire a ciò che vorrei. Ho preso la strada, ma... Cioè, il bro si è rubato il brano. Cioè, è diventata di Rondo sta canzone. Mi piace per Melon che ha spaccato, però Rondo la fa proprio sua. Fanculo il tuo nemico, gang life, non sono più un bambino. In mia section non andò niente right. Faccio morti perché vendo la cocaine. Street affection, tengo l'emozione offline. Troppi goofy stanno sporcando il name. Hard. E questa è lo stesso, una delle più forti. E questa è proprio figa. Sono triste, fottutamente triste, imbarazzante. In testa ho troppi flashback, mi hanno rotto, bro, ingombrante. Chiedevo a questo mondo quale fosse la mia parte. Dentro questa cioccolata c'è un biglietto per la prison. Non per Willy Wonka, non c'è nessun regalo. Quel ragazzo era fuori e giuro manco rientrato. Sto vedendo figo quell'odio qua negli occhi del magistrato. La tua laurea magistrale non ti fa guadagnare quanto noi guadagniamo. Mi alzo quando vai a cenare. Sono in prigione, me lo chiedo anch'io. E sono ancora in giro armato, lo giuro su Dio. Mangio un piatto prelibato e penso non è il mio. Sti ragazzi sono fuori e vanno dentro, bro, una ruota. Ehi, zingara, cazzo, leggi nei tarocchi. Dimmi tu che cosa vedi, io vedo un mare di soldi. E mi sento emozionato se ripenso certe notti. Allora cosa c'è? Cos'hai da dirmi? Si sta mangiando le mani, che ha pensato di tradirmi. Sto parlando alla mia baby, tra me penso you feel me. Comunque spacca il bro. Che non sono in prigione, me lo chiedo anch'io. Io sono ancora in giro armato, lo giuro su Dio. Mangio un piatto prelibato e penso non è il mio. Figa anche questa. Di meno se mi piace un botto questa aggressività a livello di performance, di presenza sulla base. Veramente forte, veramente forte. Siamo soli e tu davanti a me non riesci a dirmi che vorresti che io vada, resto lì a coprirti. Siamo soli dentro al mondo e tu puoi capirmi. Tu che non vuoi darmi corda perché non sai gestirmi. Odio tutte queste troie, odio anche le loro facce. Da quando ti conosco, te lo giuro, non mi guardo più intorno. Minchia, Dusi bro, Dusi è crazy. Mi sono preso il mio posto. E il mio posto chi cazzo me lo toglie adesso? Vieni qua, io voglio averti anche se non mi è concesso. Tu sarai il pensiero fisso il giorno del mio processo. Se guardo i tuoi occhi mi ribaltano. Bro, questa è lo stesso. Ci rimango, bro. Troppo figa questa. Questa tra le mie preferite allo stesso. Allora baby come here, così ti senti a riparo. Io ti sto custodendo, tu sei un diamante pregiato. Come hai fatto a fare breccia se io c'ho il cuore sfregiato? Io ti sto dando il mio amore, non darlo mai per scontato. Mai per scontato. Instagram love, sensazione internet. Guardo le tue storie, capto frecciatine. Io e te non ci parliamo come due bambine. Io essere in amore, ritorno bambino. E DMA divento uno smooth criminal. Sono così dolci quando parlo di omicidi. Perché ho preso il tuo cuore e giuro l'ho ucciso. Perché ho preso il mio cuore e l'ho messo dentro al frigo. Lo dico sempre quando sto per mentire. Da quando ti conosco te lo giuro, non mi guardo più intorno. Te lo giuro, queste troie le sposto. Qua Glocky molto figo. Secondo me ha rubato molto più la scena nell'altro brano, quello con Faneto. Qua ha complementato benissimo quello che stava facendo Melons, ovviamente nel suo stile. Qua ha spaccato di più Melons. Secondo me era molto più minchia dritto, incazzato, aggressivo. Ero quel bambino al parco. Non mi facevano giocare perché io non sono bianco. La scopo in MD perché ha voglia di calare. Porto la bamba in zona, miele all'alveare. Ho venduto la bamba per pura necessità. Non faccio parte del caso, sono solo di passaggio. Fatico esprimere. Che figata, bro. L'idea top, alternarsi così. Il carcere dove sta mio cugino, sopra una montagna. Certe cose sono difficili da scalare. Fuck that, ho preso un telefonino, gliel'ho fatto portare. Compro una beretta per aprire quel portale. Sto perdendo sangue come fossi le fontane. Vedi lo zampino, io lo vedo la schizzare. Io taglio il tuo corpo come tagliano il legname. Fai cap sei Pinocchio e tuo padre è un falegname. Sto cane non collare, sto aspirando alle collane. Senza traie, salti nel fumo. Metti una traia in posizione, te la metterà in culo. Figa questa pure, anche a livello di produzione, bella energica.
Era strafigo il fatto che Dusi, no scusate, non Dusi, che Melons e Fanetto si alternavano. Finora è molto coerente a livello di suono, cioè vario, ma si sente che c'è un filone, a livello di sound, è ben collegato. E ti succhiano la luce se sei una stella lucente. Ho preso in mano quelle armi, non sono stato cosciente. Io ve la butterò in culo, vi sto mettendo al corrente, perché sono stato dentro case senza acqua e corrente. Io mi sentivo così solo che abbracciavo me stesso. Mi sento un uomo diverso, mi muovo in modo diverso. È figo questo effetto vocale, perché cioè quando rappava dritto sembrava non avesse autotune. Poi come ha iniziato a melodicizzare un po' di più, sentivo diverso, si sente l'effetto dell'autotune, però è quasi che neanche te ne accorgi del cambiamento, e quindi è molto figo. Un'infanzia travagliata, non ho scoperto l'amore, perché non mi togli queste schegge dal cuore. Coltellavo la gente, ci mettevo passione. Dentro il conto corrente c'era desolazione. Conosco la povertà, ne ho assaggiato il sapore. Io mi sento come Osama, mando dei kamikaze. Adesso io non so poi di preciso quali siano i fatti precisi accaduti al buon Melons. Tutte le cose negative, mi dispiace che gli siano successo. Sicuramente non ha avuto un bel passato per avere tutta questa rabbia dentro, questi demoni che si sente che ci sono, che gli hanno fatto fare a quanto pare pure dei fatti molto spiacevoli. Poi feriscono anche altre persone che magari non c'entrano un cazzo direttamente, ma sono vittime dello sfogo, della rabbia che hai dentro, che devi sfogare, che a sua volta si è generata dal fatto di avere intorno situazioni negative di altra gente negativa che sfogava la sua rabbia su di te. Però la cosa figa della musica e del rap è che è un ascensore sociale, ti può veramente dare la possibilità, cioè può dare una seconda possibilità a molti di questi ragazzi dove il danno ormai è stato fatto per colpa dell'ambiente in cui sono cresciuto, del sistema intorno a loro che non funziona, che non ha saputo intercettare i loro disagi. La figata del rap, raga, della musica, è che veramente ti permette di, da queste robe ti permette di avere una seconda strada, una seconda chance, contribuire al mondo civile nella tua maniera, ovvero facendo musica e trasmettendo tutta questa rabbia. Cioè la roba figa di Melons è che sente che ha tutta questa rabbia, aggressività, e riesce a trasmetterla molto bene ai microfoni. Mi basta un maleducato, me ne basta uno per commettere un murda, per commetterne uno. Cioè vedi deluso. Senti il bro come sta minchia indemoniato, cioè sembra proprio che stia aspettando, sta cercando un pretesto appunto per sfogare questa rabbia, no? Il primo che mi risponde male mi dice lo spacco, lo ammazzo, lo crepo. Dentro il conto corrente c'era desolazione, conosco la povertà, ne ho assaggiato il sapore. Questa a livello di testo secondo me è la più peso, quella che proprio ho più sentito il pain, stragola è la rabbia, l'incazzatura, proprio i demoni che c'ha dentro. Non mi togli dal tuo cuore, ci voglio fare piazza, sto lontano dai tuoi occhi come una condanna. Ho fatto una vita di merda e tu mi hai dato un sorriso, mi sentivo fortunato solo a guardarti nel viso. Ho calato la mani per non pensarti di nuovo, non pensarti di nuovo, io quanto cazzo. Anche qua molta sofferenza. Sento che io sto bruciando, mi sento dentro d'un rogo. Mamma mia, anche questa peso, raga. E ti devo delle scuse, non devo parlarti male. E lo sai che non ero in me, non potrei mai farti male. Ogni tipo che ti scrive lo vorrei eliminare. Sento che io sto bruciando, mi sento dentro d'un rogo. Sto camminando dentro al mondo e non vedo nulla di buono. Mamma mia, anche questa peso, raga. Figa, ma peso. Che è sto beat? Che è sto beat, bro? Da bambino mi ricordo, tu non c'eri mai. Però tra me e me pensavo che ritornerai. Dissing P, papà. Dissing al padre, palese, da queste prime barre. Io non avevo un padre quando tornavo a casa. Io avevo lacune, stavo nella via sbagliata. Tu mi hai fatto solo male, mi hai lasciato solo in strada. Madonna, raga. Queste ultime a livello di testo veramente peso. Ho imparato da solo quel che dovevi insegnare. Madonna, bro. Io cioè non puoi mettermi sto beat clamoroso, bellissimo, che mi fa gasare, mica con un testo del genere, bro, non mi sento che a vibare, a divertirmi quando cazzo Melon si sta aprendo in questa maniera, raccontando le sofferenze che ha dovuto passare a causa della mancanza del padre. La mia testa è un tesoro, tu volevi inquadrarmi dentro sta capo del buono, ma non riesci a captarmi. Fortuna c'era mio nonno che un po' mi ha fatto da padre. Del padre più pollo, mio padre un chicken McNuggets. E tu vorresti tornare. Mio padre è il padre più babbo. Mio padre è proprio un tacchino. Il tuo esatto opposto. Io sarò sempre presente. Mica come sto stronzo che non mi ha dato mai niente. Era Madonna, bro, strano. La mia preferita so questa. Aspetti, questo è da buttare nel cestino. Sei una merda di uomo. Non volevi un ragazzino. Mi dà un botto di Father Time di Kendrick Lamar, vibes. Bellissimo. Forse questa è la mia preferita, raga. Testo
top. Sono contento anche che sia riuscito a trovare uno spazio artistico in cui poter esprimere una sofferenza del genere, che io io mi ritengo la persona veramente più fortunata al mondo, perché veramente ha avuto una famiglia che mi ha sempre sostenuto, che mi adora, riempie di amore, di gioia, di possibilità e di fare quello cazzo che mi pare. Il problema è che purtroppo non tutti hanno avuto questa fortuna. Quando cazzo raccontano ste robe bisogna stare zitti, ascoltare, comprendere, abbracciare, cercare di fare di tutto per far sentire queste persone amate, condividere un po' la propria fortuna. Dei genitori bianchi, però sì, è questo. Io, esatto, siamo fortunati ad essere dei bianchi. White privilege. Mio padre, il padre più babbo, non mi ha aiutato in sta vita. Per colpa vostra dei traumi, tu e la tua cazzo di tipo. Levate male ad un bimbo, siete persone di merda. Donna, let's go! Diglielo. Bella per Melon. Sono veramente contento. Queste ultime tre tracce a livello di scrittura veramente peso. Sono contento che si sia aperto così tanto, abbia trovato veramente questo suo spazio artistico in cui esprimersi e farlo in modo figo, con rabbia, attitude, performance a livello vocale uniche, suo stile, produzioni incredibili di Dusi. Bella per Melons, bel progetto. Zama 2 ha provato.